Lo specchio nello scorso post non ha senso Stai dicendo che io, mio riflesso era un pittolo eroe Non ti senti proprio mai solo a stare nel... Beh, non è il void, quel vasto spazio bianco è in mezzo ai file No, ho amici qui, come il buon vecchio Classic Stars qui Noi non siamo amici, non dopo quella bravata di martedì scorso Ah, avevi detto che mi avevi perdonato Beh, ho mentito, tornerò a cercarti quando sarò pronto Aspetta, parliamo Addio Qui, qui, io sono ancora tuo amico Tu non vuoi Quanto pazzo sei? C-Cattivo Voglio che Error Sans metta un altro osso dentro di me Beh, certo, se non vuoi BILIETTE Grazie.